e anche me ne ero accorto eeeh caro mio faccio vedere come sono caduto ma l'hai dato sul sasso? no no non sono così pazzo appena a sinistra del sasso e poi dopo un attimo già solo il pensiero non mi piace eeeh ciao lì non viene mica via devi passare su a fianco qua qua dove hai tirato via la terra da qua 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 non mi piace proprio no che è l'unico che ho perso è finito lì ciccio dai vai aperta adesso bravo bravo grazie a tutti grazie a tutti